Ciao ragazzi, questa è la seconda parte del video che feci in precedenza riguardo la scelta di un orologio e per il quale vi mostrai il motivo per cui scelsi il Tudor Black Bay Chrono. Oggi è arrivato il momento, molti di voi me lo hanno chiesto e allora partiremo vedendo quelle che sono queste caratteristiche riguardanti il Tudor Black Bay Chrono, facendo un po' come le scatole cinesi. Partiremo dalla scatola andando fino al cuore dell'orologio, andando a vedere così in esclusiva anche sulla rete quella che è la caratteristica del calibro MT5813, ma in più, proprio perché siete voi e siete iscritti a Watch Fan, quindi molto fortunati e prediletti, per chi ancora non lo è si iscriva pure, faremo un confronto con, abbiamo scomodato il Rolex Daytona, perché andremo a vedere uno a uno una sorta di match diretto fra il Tudor Black Bay Chrono, che si dice sia stato progettato proprio nel suo calibro dall'equipe di ingegneri che realizzarono il 4130, quindi il calibro attuale cronografico di Rolex, è proprio quello che l'ultima generazione ci propone, un calibro di Tudor con spirale in silicio. Alcune modifiche qui quindi sono state fatte proprio da Tudor, frutto della partnership con Breitling. Un orologio questo che vedremo oggi, il Tudor Black Bay Chrono, che ho già utilizzato per aspettare prima 1-2 settimane per avere una sensazione ancora più veritiera riguardo quello che è l'orologio, perché come vi ho detto anche in precedenza preferisco parlare degli orologi una volta provati su strada, anche perché in vetrina possono esprimere certi sentimenti, anche curiosità, che poi possono rivelarsi poi il contrario durante l'utilizzo quotidiano, quindi è necessario perlomeno che quando è possibile cercare di provare l'orologio non soltanto vedendolo in vetrina, ma anche testandolo al polso per vedere perlomeno le prime impressioni, quelle che si possono vedere durante la consultazione in una boutique, in un negozio, eccetera. Dopodiché, quando si acquista l'orologio, ovviamente ma anche 24 ore successive emergono quelli che sono dei vantaggi che pensavate fossero già presenti, quindi evincono queste caratteristiche, oppure si potrebbe anche rimanere delusi alcune volte da un orologio per diversi motivi, non so, quella che è l'immagine su un giornale può anche non essere veritiera quando vi trovate di fronte a questo oggetto andando a consultare l'ora perché magari non è ben visibile, oppure altre cose che al momento non mi vengono in mente. Ma sarà curioso perché vedremo in pratica due video in uno. Vedremo innanzitutto le caratteristiche di questo Tudor Black Bay e confrontandolo con il Re Daytona, il quale inizia ad avere anche lui, insomma, il peso degli anni, perché il Daytona, in questo caso un 116-520, nato il 4130, il suo calibro è nato nel 2000, ancora oggi nel 2022, data di registrazione di questo video, è ancora attuale, un calibro che presenta buone performance, l'abbiamo visto più volte, però oggi andremo a confrontarlo poi con l'MT5813, che fa parte dell'ultima generazione di calibri proposti dall'orologeria svizzera, insieme a quella mid class che io accomuno con IWC, con Tag Heuer, ovviamente con Breitling B01, Heuer 02, quello che vi dicevo, no? E dove emergeranno proprio alcune caratteristiche confrontando insieme questi due orologi. Iscrivetevi quindi a Watch Fan e andiamo a vedere questo Tudor Black Bay Chrono. Solitamente non parto mai dalla scatola mostrando gli orologi perché andiamo dritti alla sostanza, ma questa volta leggiamo insieme anche questo documento che è la nota informativa riguardante i materiali utilizzati su questo orologio. Alla terza riga, orologio importato dalla Svizzera da Rolex Italia SPA. Ecco, nonostante Tudor sia già una garanzia di qualità e lo avete visto più volte nei miei video, questo nome Rolex va a rafforzare ancora di più quello che è il concetto di qualità utilizzato e realizzato per questa referenza, il Tudor Black Bay Chrono, un orologio che adesso andiamo a sfilare dal
sua custodia per andare ad illustrare alcune caratteristiche. Innanzitutto è un orologio poliedrico perché riassume in sé, nella sua realizzazione, nel suo design, quelle che sono più caratteristiche di orologi che vediamo e che abbiamo visto anche su WatchFan. Una gran parte di orologi anche di media-alta gamma ritroviamo gli indici applicati a bicchierini che erano presenti su Rolex 16610, ritroviamo gli indici Snowflake presenti sui Tudor Submariner, la lunetta che ricorda un po' quella di un famoso orologio, di cui ecco vi mostro una parentesi. Questo è il Daytona 6263 Big Red di Paul Newman e difatti le linee sono molto simili, però il layout B-Compax va a rispecchiare quelli che erano i cronografi vintage, i primi cronografi vintage realizzati da Tudor. Poi a caratterizzare anche un po' l'orologio queste diciture rosse che sono sempre di interesse collezionistico, anche celebrativo proprio per questa referenza. Una cosa molto particolare, magari non molto pratica, sono i tasti a vite che permettono comunque di raggiungere i 200 metri di profondità su questo orologio. Andiamo a provare proprio l'aspetto cronografico. Ecco, la pressione non è una delle pressioni più morbide per essere una rotacolonna, questo poi lo vedremo di seguito sul 5813, il calibro che equipaggia questo orologio, però i tasti sono ben dimensionati in funzione anche proprio della carrure. Guardate, la rosa è incisa su questa corona sovradimensionata, poi dopo passeremo in rassegna anche le dimensioni di questo orologio che vedremo. Ci siamo spinti sulla parte finale per un azzeramento preciso che va a portare la nostra sfera cronosecondi in posizione. Ma parlando sempre di somiglianza, eccola qua. Guardate, e qui abbiamo l'emblema anche di casa Rolex, abbiamo il Rolex Daytona dove le dimensioni ovviamente dimostrano un orologio che è molto più sottile rispetto al nostro Tudor Black Bay, ma anche più piccolo perché abbiamo un 38 mm contro un 41 che andremo a misurare proprio in questo momento, andando a vedere quali sono le misure nette che riscontriamo poi a questo calibro. Abbiamo un 41.4, distanza interno ANSE siamo a 21 mm. Guardiamo per esempio il diametro 7,99, una corona molto importante, e lo spessore famoso che si ferma a 14,43. Comunque siamo sempre al di sotto di un 77,50, perché vi ricordo che i Tudor cronografi soprannominati Big Block erano i primi cronografi di Tudor ancora nati prima stesso dei Daytona e montavano il famoso calibro 7750 che conferiva a quegli orologi uno spessore, poi sfociato con il nome Big Block, proprio nominato dai collezionisti, e che ancora oggi conosciamo con un apprezzamento anche notevole sul mercato. Quindi eredita anche dai Big Block, i cronografi del passato, anche un po' questo aspetto dimensionale. Abbiamo visto i tasti cronografici, andiamo a rimuovere con un leggero scatto corona a vite la parte per la nostra data. Abbiamo la parte riguardante, eccolo qua, stiamo vedendo la data sul primo scatto, facciamo uno scatto completo e poi andiamo a vedere il processo di cambio data, in quanto tempo va ad impiegare l'orologio per variare appunto il numero ad ore 6. Andiamo, eccolo qui, siamo vicini. Perfetto, perché è proprio istantaneo, non sembra neanche che siamo quasi sul cambio data, quindi eredita quest'altra caratteristica che è molto simile tra l'altro per l'MT5813, fra le varie modifiche che ha fatto Tudor, per il fermo del disco data con una chiavetta simile proprio ai calibri di Rolex e derivati, anche per il 3135 equipaggia lo stesso tipo di fermo disco data. Andiamo a richiudere. Abbiamo preso le misure, facciamo un passaggio sulla nostra bilancia
Ecco, un aspetto importante che non abbiamo visto è il lag to lag, adesso lo andremo a vedere, visto perché lo vediamo ogni volta. 172 grammi, confrontiamo anche il Daytona, visto che ce l'abbiamo qui con noi. 172 contro 138 grammi il Daytona. Lag to lag, visto che faremo anche una prova, abbiamo un lag to lag, essendo un orologio così, a 50 mm. Vediamo un attimino, giusto per essere precisi, 50.18, e andiamo a vedere la larghezza. Qualcuno di voi, sembrerebbe una misura che inutile questa, però qualcuno di voi ogni tanto me lo chiede. Andiamo a provarlo adesso. Prova sul polso, il mio polso da 17. Devo dire che l'orologio sta perfettamente senza nessun tipo di problema. Lo spessore si fa notare ovviamente, però si fa notare anche la bellezza dell'orologio. Per chi non è un po' a digiuno di orologi, sicuramente questo è un orologio che si fa notare. Non solo per la bellezza, insomma, tratti caratteristici di un orologio di una volta in chiave moderna, ma anche per questo riflesso che stiamo notando sul flashness del vetro zaffiro. Guardate, poi questa cosa si apprezza ancora di più proprio nelle configurazioni reverse panda che stiamo vedendo oggi. Se volessimo, facciamo ormai una comparativa, si può dire, fra Daytona e Black Bay Chrono. Ecco, questo è il Daytona, di fronte troviamo il Black Bay Chrono. Sono due orologi che hanno dimensioni diverse, ripeto, calibri diversi che però vedremo a confronto, e qui ritroviamo anche su Daytona questo tipico flashness che evidenzia proprio il riflesso dello zaffiro preso sulla lunghezza. E siamo all'allineamento della sfera dei minuti con la sfera cronosecondi. Ecco, passaggio di testimone, infatti è partita poi per andare a evidenziare dietro di sé quelli che sono gli elementi caratteristici di un orologio che richiama aspetti vintage, dai bicchierini di cui vi ho già parlato, alla scala della minuteria chiusa su quadrante matte, e scendendo andiamo a ritrovare quella che è il primo dei due contatori, questa volta dei minuti, dove c'è questo cambio anche di finitura, prima argenteo e poi con cerchi concentrici. 45 minuti tipico fondo scala sui vintage, qui il nostro Snowflake che occupa il più del 50% della vostra visuale in questo momento, per andare a evidenziare le diciture molto ben realizzate su Tudor, come già detto in molti video in cui abbiamo trattato Tudor. 200 metri questa volta. Le diciture sulla profondità sono realizzate con carattere rosso, elemento che segna molto interesse anche da parte poi dei collezionisti. Su Rolex ne abbiamo già parlato, per esempio nel video del Rolex 1680 o anche del Sea Dweller. Il numero che all'interno del disco data non ha grazie, come stiamo vedendo, quindi continuiamo a ore 6, Swiss Made, dove vediamo un po' di sfocatura, questo per via della curvatura del vetro e del suo flashness, e qui abbiamo i secondi continui su questo calibro che andiamo a vedere. L'MT 5813, guardate, bellissimo l'incrocio fra le due spade, si può dire, della sfera cronosecondi e quella dei secondi continui, e riprendiamo la nostra immagine andando verso il nostro centro. Questo è il simbolo di Tudor. Chiudiamo adesso con il tipico triangolo dell'indice a ore 12 ed eccolo qua, abbiamo rifermato il nostro tempo e possiamo fuoriuscire andando a vedere quella che è la lunetta realizzata questa volta in alluminio su questa referenza tipica come il Black Bay. E questo è il momento di mostrarvi finalmente il calibro MT5813 di Tudor. Prima ancora, questo è il fondello, che è molto somigliante per layout specifiche a quello di Rolex Daytona, 2100 Daytona, 8550 su Tudor, però stiamo parlando di due dimensioni diverse, 38 su Daytona, 41 su invece Tudor, che eccolo qua, andiamo a vedere. Protagonista del nostro video odierno, vediamo il lavoro della ruota colonna con il reset, un bilanciere
spirale in silicio, potete vederlo, lo vedremo anche fra poco, con singolo ponte rispetto invece al doppio ponte del Rolex Daytona. E guardate, questi sono i due calibri. Su Daytona non abbiamo distanziali, cosa che invece abbiamo su Tudor. Questo vuol dire che il calibro potrebbe essere adottato anche su un orologio con una cassa con qualche millimetro in meno rispetto a quella dell'attuale Tudor Black Bay Chrono che vediamo. La parte invece, andando a spostare sulla ruota colonna, qui possiamo evidenziare proprio la parte dello smistamento, dove vediamo essere molto più profonda su Rolex Daytona rispetto a quella un po' più superficiale del Tudor Black Bay. Ed eccola qua, sono a confronto, ritroviamo anche una somiglianza più o meno sulla parte dell'arresto, come abbiamo visto. Per il resto andiamo a vederlo un po' più da vicino. Tudor MT5813, e se pensavate di aver ascoltato tutto e visto tutto sul Tudor Black Bay Chrono, beh, qui su Watch Fan potrete aggiungere una virgola e chiudere il periodo, perché queste sono immagini che potete vedere soltanto su questo canale, quindi iscrizione al canale consigliata, anzi fortemente consigliata, per arricchire quelle che sono anche le vostre conoscenze in materia. E qui vediamo subito uno dei piedini del quadrante con la solita linguetta ferma a movimento su questo distanziale per andare a colmare il gap con quello che abbiamo visto essere lo spazio necessario per l'accoglimento di questo calibro. Questa è la famosa ruota colonna. Vediamo un attimino di far partire insieme per illustrare quel piccolo puntamento che abbiamo in questa parte. Eccola qui. I movimenti sono sempre abbastanza veloci, quindi è quasi impossibile andare a vederla con, eccolo qua, andiamo a vedere l'uncino di innesto, e questa è la ruota senza fine, con questo ciclo senza fine start e stop, dove poi abbiamo l'azzeramento sul martello che abbiamo visto, ed è questo che sto illustrando in questo momento, ed eccolo qua, l'azzeramento sul martello. Abbiamo visto diverse cose, per esempio, ecco, guardiamo un attimino le immagini, un po' tremolanti però necessario per illustrare questo tipo di dettaglio. Questi rubini sono privi di sedi all'interno, quindi di ruote. Vi ricordo che è un calibro, questo il 5813, frutto di un partenariato fra Breitling e Tudor, dove proprio Tudor con il calibro B01 utilizza la piena configurazione di questo calibro, adottando anche la conta ore sulla parte cronografica. Andiamo a vedere, questa è la molla della leva di start e stop, e andiamo a fare un giro perimetrale per arrivare poi finalmente al nostro bilanciere. Qui vediamo lo scorrere dello scappamento, guardate, ecco, velocità di 28.800 alternanze ore, con una KIF anche sullo scappamento, tipico anche di Rolex, con una battuta di lubrificazione. E andiamo ad arrestare un attimino la nostra corsa, eccola qua. Guardate, questa è una particolarità che invece non ha il calibro B01 originario di Breitling, questa spirale in silicio che stiamo vedendo avere anche l'ultima spira un po' più spessa rispetto alle altre. Pensate quindi il lavoro eseguito su questo elemento. Un altro elemento di sospensione è quello dell'Incablock che stiamo vedendo, con il suo pitone mobile poi per la regolazione di bit error, e sempre di regolazione andiamo a vedere. Questa è una delle microviti di regolazione che equipaggiano in maniera aerodinamica, poi sono delle viti a doppio passo che equipaggiano, quindi a croce, che equipaggiano poi il nostro bilanciere, sempre all'interno per motivi aerodinamici, quindi minimizzare quelle che sono le influenze di perturbazione durante l'andamento. Una cosa molto particolare, guardate, ecco qua. Guardate quanto passa, c'è una minima distanza, veramente minima, fra il bilanciere, vediamo se riesco a farvelo notare, fra il volantino del bilanciere e la ruota dei secondi. Adesso andremo a inserire la marcia, ed eccola qua. Questo è uno spettacolo puro della meccanica, ragazzi, veramente. Io quasi quasi mi iscrivo anch'io al mio canale. E qui chiudiamo poi le immagini. Di nuovo siamo sulla massa oscillante, sempre organi a 3 punti,
e andiamo nella parte esterna. Luminescenza veloce, guardiamo un attimino cosa abbiamo ed eccola qua, guardate il contatore di sinistra quanto è illuminato in più rispetto a quello di destra, ovviamente per proprio la dimensione di questa snowflake, requisito della Marina francese, detto più volte, proprio per dare questo tipo di risultato. La longevità di questa luce, di questa luminosità, non è proprio, diciamo, ai vertici della categoria, però andiamo a mettere vicino quello che è un Daytona. Qui abbiamo due sostanze luminova in questo caso, diverse fra di loro, perché l'intensità di Tudor è un po' più viva, possiamo dire, ma il design proprio di Tudor, questo orologio che condensa più particolarità specifiche, anche quella da sub, tra cui questi indici. Infatti se l'orologio lo avessimo alla luce del sole diremmo che è un orologio da sub, invece poi andiamo a vedere, ecco, la luce del giorno, quindi abbiamo un cronografo, va ad aiutare quelle che sono anche le caratteristiche in tal senso, quindi la qualità e la visibilità al buio per questa prova che abbiamo fatto. Andiamo a vedere adesso come si comporta questo 5813 al banco. E siamo a qualche giro di prova, stiamo vedendo già i primi dati, più 1, 292 in questo momento, gradi di amplitudine 0.1, vedete abbiamo qualche piccolo disturbo di una levata, disturbi che alcune volte compaiono durante l'inizio della prova come avete visto, poi al momento ecco abbiamo soltanto qualche altro episodio ciclico probabilmente, 288 gradi, andiamo a sollecitare un attimino l'orologio in diverse posizioni, vediamo un attimino cosa succede. Avete visto questo arco che è dato dallo spazio, dalla durata di tempo per la messa in posizione. Siamo a 0 nella parte iniziale, ma qui registriamo un -6 che non è proprio veritiero, dobbiamo aspettare un attimino per verificare. Ecco, qui abbiamo un secondo di escursione, quindi fra la orizzontale, fra la parte orizzontale e quella verticale, e abbiamo ancora 0, quindi c'è stato un solo secondo episodico di escursione per questa posizione. Ci spostiamo lentamente anche in questa posizione, sempre sulla verticale. Vi ricordo che l'escursione in questo momento è praticamente di un secondo, se non nullo, cioè 0,000. Non contiamo questi due valori, ma guardate, qui abbiamo tre posizioni. Quella attuale, quella precedente e, se non sbaglio, qui abbiamo l'orizzontale che viaggiava sempre sul filo dei 0 secondi. Quindi ottime performance a 265, perché non è la piena coppia di carica dell'orologio, il quale dopo una giornata tipica anche di lavoro arriva a 318 gradi circa di amplitudine. Andiamo a spostare ancora, ecco, variando la posizione, vediamo cosa succede. Vedete, qui abbiamo occupato tutto questo tempo per andare a cambiare posizione, quindi vediamo qual è il responso su questa linea. C'è sempre un piccolo disturbo che accompagna il nostro, ma questo dimostra il fatto che comunque gli orologi, anche quando escono di fabbrica, non sono perfetti, quindi non abbiamo sempre delle linee, ma questo ve lo posso garantire anche non solo per Tudor, ma l'ho visto anche su Rolex, l'ho visto anche su altri orologi. Comunque qui abbiamo un +4 che ha l'aspetto anche qui di un +2 più che un +4. Infatti qui abbiamo un incremento di valore, ma guardate sempre, sì è vero, abbiamo un piccolo anticipo, ma non così netto da marcare 7 secondi di anticipo rispetto a quanto stiamo vedendo. Rispostiamoci ancora, andiamo, ecco, volo rovescio, vediamo un attimino cosa succede. +7, 282, anche qui vedete sempre piatto. Questi sono valori che danno pochissimi secondi di escursione fra una posizione e l'altra. -10 non è assolutamente veritiero, aspettiamo un attimino, vediamo cosa succederà. Qui dovrebbe essere sul +1 secondo
e infatti abbiamo 0 secondi. Beh, 293 è salita ovviamente l'amplitudine. E adesso vediamo un attimino con Daytona, ed eccolo qua. Mister Daytona, vediamo cosa fa segnare, e qui abbiamo anche qui un piccolo disturbo iniziale a 305 gradi di amplitudine. Come vedete inizia a pulirsi il segnale, più 3 secondi, 0.1, ok, quindi più 3 secondi è il nostro standard, 0, perfetto, quindi abbiamo la stessa linea di partenza di Tudor, possiamo dire, segnale molto pulito. E andiamo a spostare il nostro orologio, vediamo un attimino cosa succede. Stessa posizione che ottenemmo su Tudor inizialmente, e vedete anche qui c'è qualche disturbo che si presenta in questo punto, nonostante questa non è un'escursione, perché il ritardo sta all'interno di questa linea, perché il valore è 0,1. Però sono disturbi che insomma abbiamo anche su questi orologi, che non è che arrivano da altri pianeti, perché si chiamano in un altro nome, hanno un altro nome, ecco. Meno 2, 280, infatti anche qui ogni tanto ritroviamo questo qualche disturbo. Comunque sono calibri che si somigliano molto anche in termini di performance. 257, se non erro Daytona soffre di più il cambio di posizione in termini di erogazione anche sullo scappamento per l'amplitudine del bilanciere. Ritorniamo, posizione iniziale, guardate siamo scesi addirittura a 248. Ecco, ma una cosa che voglio fare adesso è impostare il cronografo per verificare anche la perdita. Eccolo qua, abbiamo Tudor a bordo in questo momento, qui sotto il nostro segnale, meno 2, meno 3, via. Vediamo, partiamo da 2,78 in questo punto, e vediamo quant'è la perdita con cronografo inserito. Sempre 2,79, non c'è perdita. Spettacolare, bene. 200, ancora di più. Ma questi sono i cronografi alla fine di nuova generazione, che vedete, nonostante il cronografo sia inserito, sfiora i 290 fra un po'. Ecco, qui abbiamo perso qualcosina, 5 gradi di amplitudine. Vediamo un attimino se insistendo abbiamo un abbattimento di questo valore. Però guardate, sempre un secondo di escursione fra una posizione e l'altra con cronografo inserito, 2,65, e anche qui abbiamo qualcosina. Con Daytona invece eccolo qua, ecco, aggiustiamo, non abbiamo il crono inserito, e giusto per registrare un attimino i valori, 283 di amplitudine, e andiamo adesso ad inserire il cronografo. Abbiamo un 2.1 di ritardo, ma questo è dato da un inquinamento che è un po', ecco, qui si accusa subito questa dissipazione di potenza sull'angolo del bariletto che stiamo vedendo. 270, 255, guardate quanto è suscettibile il 4130 all'innesto cronografico, mentre Tudor è molto più stabile con cronografo inserito. Guardate, è incredibile, siamo a 246,
non mi stupirei arrivassimo anche a 230, nonostante comunque non sia un orologio ancora da revisionare, attenzione, 238. Questo in posizione più favorevole all'orologio, dove gli attriti si verificano in minor parte. 237 è il valore stabilizzato, che andiamo quindi, ecco, a stimolare ancora di più per verificare se questo valore scende ancora rispetto a quanto stiamo registrando. Su specifiche si parla anche di funzionamenti a 200 gradi su Daytona, quindi non è una cosa che spaventa, però giusto un paio di campionamenti in questa posizione per verificare il comportamento del 4130. Beh, direi che siamo stabili, ok. E allora, dopo la visione del video, la domanda nasce un po' spontanea. A parità di disponibilità, quindi dando l'assunzione che un Daytona 116-500, l'attuale referenza e non quella che vi ho mostrato, che è la penultima, fosse disponibile insieme ad un Tudor Black Bay Chrono, e facendo anche la tara di tutto quello che c'è intorno al Rolex Daytona, la non disponibilità, prezzi quadruplicati, cioè prendete asetticamente i due orologi, ha ancora senso spendere più del doppio per un Daytona quando invece su un Tudor avete un calibro di nuova generazione, avete, non so, la data? Potrebbe magari essere anche un orologio che Tudor predisporrà in futuro con un terzo contatore delle ore, quindi poter avere tutto, perché il calibro lo permette, derivazione Breitling, su Breitling abbiamo tutto. Quindi un orologio che, paragonato al famoso Rolex Daytona, questo Golia del mercato, quindi anche degli investimenti, ne abbiamo già parlato. Abbiamo uno sfidante, quello di Tudor Black Bay, che è un orologio che arriva anche lui dal passato, ma condensa, come vi ho detto anche in apertura, diverse caratteristiche. A me piacciono molto, per esempio, sono molto appassionato anche dello Zenith El Primero della serie Sergio De Luca, uno dei motivi per cui ho scelto anche questo Tudor Black Bay Chrono. Ecco, tutte queste caratteristiche poi alla fine vengono pesate anche sul piatto della bilancia, e alla fine uno si pone anche l'interrogativo, alla luce di tutte queste qualità specifiche avanzate eccetera, il tempo che avanza anche per Rolex Daytona, andando a mettere tutto sul piatto della bilancia, quanto è distante Tudor Black Bay Chrono da un Rolex Daytona? Beh, la domanda trova una risposta anche difficile, però ovviamente per chi è di fronte a fare una scelta del genere il divario non è poi così lontano. Vi dicevo che anche in passato avete visto il cartellino del documento all'inizio del video, è nominato Rolex. Questo vuol dire che Rolex in qualche modo comunque è sempre risponde sempre a Tudor, Tudor risponde a Rolex, e quindi tutta la parte di know-how, di specializzazione, di formazione anche dei tecnici è sempre un po' supervisionata da questa holding, possiamo considerarla anche una corporate, elemento che per me fa anche da garanzia. E poi oltretutto è un orologio diversamente da alcuni Tudor che vanno a replicare un po' il design, facendo anche un po' un homage abbastanza diretto ad altri orologi. Qui su Tudor Black Bay Chrono troviamo anche una propria identità. Vi dicevo che va a creare una miscellanea fra diverse referenze sia di Tudor che di Rolex, ma anche come vi ho detto di un Zenith volendo. Bene ragazzi, tutte queste risposte potete anche, le vostre risposte, le vostre opinioni e pareri potete fornirmeli anche nei commenti, in modo da condividere insieme a tutti quello che avete visto di questo grande orologio. Iscrivetevi ancora a Watch Fun, spero che questo video sia stato di vostro interesse. Noi ci vediamo presto, ciao a tutti!